Nel gelo polare del Nicola Viola di Castelluccio Inferiore si disputava la 25esima giornata del campionato di Serie D. Il girone I metteva di fronte a Rotonda Calcio il Città di Messina di Mister Furnari, reduce dal rocambolesco 3-2 maturato nella passata uscita sulla San Cataldese, che ha permesso ai giallorossi di salire a quota 27 punti in classifica. Necessita però di dar continuità ai propri risultati la formazione del presidente Lorè, che fronteggiava però un Rotonda in buona forma, che nell'ultimo turno ha maturato un pareggio sul campo del Gela Calcio per 1-1. 17 i punti raccolti dalla formazione lucana, penultima forza del girone. Fischietto casertano per l'occasione affidato a Nicola Di Giovanni, sui assistenti Simone Petracca di Lecce e Alessandro Parisi di Bari. Completo bianco scutato per il Città di Messina, maglia verde invece per il Rotonda Calcio. Possiamo passare allora con le nostre immagini a raccontarvi del film di questa sfida. Immediato vantaggio del Città di Messina con Silvestri, la sua penetrazione in area, lascia andare il destro, deviato dal numero 5 Pastore, sorprende Oliva per il vantaggio della compagine di Mister Furnari e la prima rete stagionale di Sergio Silvestri, che regala il vantaggio alla formazione del Città di Messina, che non è sazia sul finire di primo tempo, prova con Nicosia a raddoppiare sulla sponda di Codagnone. Senza troppi sussulti le squadre andranno così negli spogliatoi sul parziale di 0-1, decidesi qui la rete dopo 8 di gioco di Sergio Silvestri. Ne vedremo però delle belle al Nicola Viola. Infatti torniamo al film della ripresa, che si apre subito col Città di Messina avanti, assist pregevole di Lorefice per l'inserimento di Codagnone, che vince il corpo a corpo. Codagnone sotto le gambe di Oliva per il raddoppio del Città di Messina. Ancora Lede Giant, ancora Alessandro Codagnone, ma che assist quello di Eugenio Lorefice, che spiana la strada al numero 9 giallo-rosso. Sembra fatta per i ragazzi di Mister Furnari, però dovranno fare i conti con rientro in partita del Rotonda. Ci prova con questo tentativo, palla che però ballonzola al limite dell'area, rimessa dentro per l'inserimento di Gennaro Marigliano. Batte Landi e riaccende le speranze per la formazione di Mister Baratto. Porta rapidamente il pallone a centrocampo in Rotonda. La rete del classe 99, fluidificante destro, segue il gol del pari del Rotonda, annullato però per posizione di offside a De Stefano. Ravvisata infatti posizione di fuorigioco dal primo assistente del direttore di gara Di Giovanni. Dal corner però seguente, incornata vincente che porta la firma di Pastore all'82esimo. Gelata la panchina del Città di Messina, questa volta non c'è nessuna segnalazione. Il Rotonda ha pareggiato, tutto da rifare per un Città di Messina, e però si scioglie alla distanza solo un super land, infatti ad evitare guai peggiori sul tentativo dal limite dell'area di Gonzales. Prova a correre ai ripari Mister Furnari, getta in la mischia Principera Argomenti. In precedenza avevano fatto il loro ingresso in campo anche Santoro a Miotto, c'è però De Stefano in campo aperto, palla in verticale per Flores, batte Landi e si materializza l'Arachiri del Città di Messina. La ribaltata il Rotonda Calcio, clamorosamente verrà anche espulso il numero 9 della formazione lucana. Scampoli di gara nel quale il Città di Messina ci prova alla disperata con questa punizione di Lorefice. Fa buona guardia in presa alta il numero 1 Oliva, proprio dal rinvio lungo dell'estremo difensore lucano. Torre aerea sul quale si avventa De Stefano col mancino, pallonetto a Landi. È buio pesto per la formazione di Mister Furnari, addirittura 4-2 in questo finale. Gioia grande al Nicola Viola dopo il gol del numero 19 Carmine De Stefano. È fatta per i ragazzi del Rotonda, che porteranno a casa i 3 punti. Non ci sarà infatti più tempo, triplice fischio e game over al Nicola Viola di Castelluccio Inferiore. Il Rotonda Calcio ribalta l'iniziale doppio vantaggio del Città di Messina, firmato da Silvestri e Codagnone, con le reti tutte nella ripresa di Marigliano, Pastore, Flores e De Stefano. Un saluto allora da Claudio Costanzo, che vi rimanda alla prossima.